Rieccoci. Allora, da un paio di puntate noi dedichiamo un ampio spazio al Comitato Italiano Paralimpico, di cui qui nel Veneto è presidente Ruggero Vinai, che organizza ovviamente la presenza in questo studio, e noi siamo grati e onorati di fare questo servizio, se così possiamo definirlo, per far conoscere questo mondo, che è comunque davvero un mondo affascinante. Prima di iniziare a parlare andiamo a vedere lo spot che va in onda tutti i giorni qui da noi. Lo sport è per tutti, per coloro che hanno passione e determinazione a superare le sfide della vita. Il Comitato Paralimpico Veneto, tramite le società, è impegnato a sostenere le persone con disabilità attraverso lo sport. I nostri atleti praticano diverse discipline, partecipano a competizioni nazionali, internazionali e alle Paralimpiadi. Il CIP Veneto auspica che sempre più persone disabili si avvicinino allo sport, scoprendo la voglia di competere e divertirsi. Ti aspettiamo, contattaci. Dicevo, Ruggero Vinai è il presidente di questo comitato nel Veneto, ovviamente, e ho fatto già la domanda la settimana scorsa al vicepresidente. Numeri sempre in crescita, Ruggero? Sì, i numeri sono in crescita, ma siamo insoddisfatti però. Dovrebbero crescere più velocemente. Puoi dare dei numeri di quanti iscritti ci sono, di quanti potrebbero iscriversi, di quanti non si iscrivono nella nostra regione, tanto per far capire ai nostri telespettatori qual è? Abbiamo oltre 2000 atleti in Veneto, ma sono davvero pochi. Noi come Comitato Paralimpico siamo fortemente impegnati proprio a promuovere, proprio per questo motivo, come diceva lo spot prima, sono troppe le persone con disabilità che potrebbero... Stiamo vedendo il sito nel frattempo. Che potrebbero fare sport, ma per vari motivi, per vari problemi non si avvicinano. Motivo per cui siamo qui anche questa sera, proprio per cercare di spiegare, far capire e convincere chi ancora ha delle incertezze, perché sappiamo quanto è importante... Ma qual è il motivo principale secondo te, Ruggero, che hanno queste incertezze? Allora, alcuni possono pensare che non ce la fanno, perché magari una disabilità grave, invece oggi, più di ieri, anche disabilità gravi possono fare sport, poi non sempre sono autosufficienti, i trasporti... uno per andarsi a allenare ha chilometri e chilometri da fare, perché abbiamo poche società in Veneto, e quindi per andare al campo di gara o di allenamento devono macinare chilometri e chilometri. L'aspetto economico direi che è meno importante. Ecco, è che se noi come Comitato Paralimpico sapessimo il problema, noi potremmo cercare di risolverlo. È solo che è sempre difficile, nonostante siamo nel 2000 erotti, insomma, è sempre difficile comunicare. C'è questa titubanza, perché a volte faccio anche i conti, sappiamo che le difficoltà che ci sono, ma noi sappiamo che in Veneto ha 5 milioni di abitanti, 5-6% ha una disabilità, quindi il 5% su 5 milioni sono 250.000. Cioè vuol dire che 250.000 cittadini del Veneto potenziali disabili, ma io considero un 1% su 250.000 e siamo a 2005. Noi siamo poco più di 2000, ecco perché abbiamo ragione di pensare che dobbiamo fare di più per convincere chi è ancora titubante. E sappiamo quanto bene faccia. Ma la titubanza può anche arrivare in certe persone disabili dalla vergogna, scusami se uso questo termine. Non credo. Beh, diciamo che nella disabilità intellettiva questo succede. E molto spesso che tira indietro, che frena, sono le famiglie. E quindi dovremmo convincere anche le famiglie in questi casi. Nella disabilità fisica o sensoriale il problema è minore di questo tipo. Ma soprattutto nella disabilità intellettiva c'è sì questo problema che il genitore non pensa che
possa avere così benefici, che possa, pensa piuttosto, certe famiglie, io ho calcolato un 50% delle famiglie sono molto disponibili, molto favorevoli, e l'altro 150% che tirano indietro, che mettono freni, e quindi dovremmo convincere proprio quel 50%, perché sappiamo che chi fa sport ha una marcia in più. Senti Ruggero, poi potete fare domande, Stefano, Renato, Stefano Marchetti, anche potete fare pure delle domande che ritenete opportuno. Ruggero, succede praticamente che in questo movimento, che è un movimento davvero importante, come hai citato tu, è migliorato l'accoglienza nei confronti di questo movimento da parte del cittadino normale nella Regione Veneto? Semplifico, con le barriere architettoniche, con i comuni, con la Regione, con tutto il movimento. Secondo te ci siamo adeguati, ci siamo modernati o siamo ai tempi di Marco Cacco ancora? No, non siamo ai tempi di Marco Cacco. Ho cercato di estremizzare le cose. Sì, ti sei spiegato molto bene, lo era fino a 12-13 anni fa, ma negli ultimi, da Londra, delle Olimpiadi e Paralimpiadi di Londra in poi, quando Mamma Rai ha deciso di far vedere anche lo sport paralimpico, i cittadini, la cittadinanza si sono innamorati dello sport paralimpico. Prova ne sia che alle Paralimpiadi gli stadi sono più pieni quando alle Paralimpiadi che non alle Olimpiadi, e così anche nelle TV, nei media. E le ultime Paralimpiadi, Londra piuttosto che Rio, piuttosto che Tokyo, i media sono stati seguiti, non dico superiore, ma alla pari delle Olimpiadi. Quindi la mentalità è davvero cambiata tantissimo, e sono certo, è constatato anzi, che lo sport paralimpico ha contribuito tantissimo a cambiare, a fare questo salto di qualità nella cittadinanza. Qui i messaggi dei nostri atleti, perché i nostri atleti sono importanti non solo per i risultati che hanno ottenuto, ma soprattutto per i messaggi anche. C'è una storia, ogni atleta dietro, oltre ai risultati, ha una storia, e quindi questo appassiona la cittadinanza. E Ruggero Vinnai, che di questa storia ne conosce le radici praticamente del Veneto, è soddisfatto? Hai fatto un gran lavoro, Ruggero, tu sai la stima che ho nei tuoi confronti, a dire tutto è inutile, sono anni che ci conosciamo, e io credo nel conoscerti hai contribuito in maniera determinante per migliorare ovviamente queste persone, che sono del tutto persone normali, che però fino a tanto tempo fa dava all'occhio che non lo erano, e credo gran merito per quanto riguarda, ovviamente ci sarà lo staff, il direttivo e tante persone che ci lavorano dietro, che poi andremo anche a conoscere alcune, però tu sei stato un bel motore, insomma, possiamo dirlo questo. Beh, sai, io ho avuto un incidente a 16 anni, 50 anni fa, all'epoca non si faceva certo sport paralimpico, ma quando è iniziato negli anni 80 io c'ero, e quindi da lì, sono 43 anni. Come? Dall'80 ad oggi, 43 anni. Anzi, 77 è cominciato. La prima associazione del nord Italia è la Spea Padova, nata nell'80, e quindi Stefano Edde lo sa bene che in quei periodi, insomma, ci sentivamo spesso. Insomma, io credo di non avere... Io non ho fatto granché, io ho fatto perché avevo la passione, e io sono sempre in debito poi con lo sport, perché oltre, per uscire un po' dal problema della disabilità, oltre alla famiglia che mi ha aiutato tantissimo, la seconda persona che mi ha aiutato è stato proprio lo sport. Quindi ecco, per questo che mi permetto di fare un invito, ecco, a tutta la cittadinanza, a tutte le persone con disabilità, almeno di provare. Chi ha provato non si è più allontanato. Senti Ruggero, mi hanno raccontato una balla che la settimana scorsa non sei venuto perché hai vinto una medaglia. Cosa hai vinto su settimana scorsa? Sì, degli amici, la federazione Freccette mi ha invitato perché a Benidorm in Spagna si faceva il campionato europeo di freccette. Io che a casa al posto di un quadro ho messo la macchina delle freccette e così mi alleno, dico ma perché non vieni anche tu? Vengo anch'io. E così ecco, nel singolo ho fatto un quarto posto, ma nel doppio, ma ecco, senza
senza tanto esagerare, nel doppio le 2 partite finali, che bisognava fare 2 partite, ecco le ho chiuse tutte io. Voi sapete che da 501... Ma lo dici con un sorriso a 48 denti? Non sì, perché davvero mi sono superato. No, ma senti Ruggero, per andare, poi c'è Renato, poi Stefano, per andare a fare queste trasferte, perché oramai le gare sono in tutta Europa, in tutto il mondo, chi paga le spese? A spese mie ovviamente, la federazione mi ha dato una tuta e 2 magliette, ma albergo, aereo, eccetera. E se un campioncino va e non ha la possibilità, come fa? Sta a casa. Non c'è lo Stato che ti aiuta? No, soprattutto ecco, nelle freccette, che insomma è uno sport anche molto frequentato, perché ecco, nei normodotati sono numeri pazzeschi. Sì, ecco, nella disabilità i numeri sono molto più bassi, però... ma dimmi la verità, che a casa ti alleni con le freccette? Eh sì, quando ho niente da fare, oppure sto prendendo sonno, oppure perché mi viene voglia, io tac, faccio centro. Renato Favaro, poi Stefano vuole fare una domanda. No, io volevo fare una domanda, non so se è provocatoria, ma a Ruggero, avete nessuno che fa un servizio sempre sociale, di tipo porta a porta, per andare a contattare queste persone? Le abbiamo provate tutte. Noi abbiamo fatto convenzioni con i centri di riabilitazione, facciamo dei campus, facciamo centri estivi, open day, la rivista che facciamo, ne facciamo di tutti i colori, cioè l'elenco sarebbe nelle scuole, con i nostri testimoni, ai nostri atleti, ecco, siamo molto richiesti nelle scuole a parlare agli studenti, però ancora non è sufficiente. Non c'è il numero che dice, però Ruggero si dimentica che credo negli ultimi 5 anni sono aumentati abbastanza con numeri importanti. Numerosi sono. Sì, non è che siano i 2000 che ci sono ora, c'erano anche 5 anni fa, c'erano meno, e il lavoro che hanno fatto è stato, non contenti giustamente, però è stato un lavoro proficuo sotto questo punto di vista. In Veneto soprattutto andiamo bene perché abbiamo le società davvero brave, dei tecnici eccezionali, dei volontari, ecco, prima sul calcio si parla di milioni, ecco, non è il nostro caso, però abbiamo anche noi dei sostegni, ecco, anche se non si parla di milioni. E a proposito, oggi siamo qui anche grazie al sostegno della Fondazione Cassa di Risparmio, che ci dà un contributo alle società della provincia di Padova e di Rovigo, e un contributo anche al CIP, che come comitato, per fare alcune cose, e quindi ecco, grazie anche a questi contributi possiamo ricordarti un episodio che è accaduto molti anni fa. In questa trasmissione c'era presente il presidente del Cittadella, il presidente del Padova, non mi ricordo un altro presidente di società di Serie B, e avevo una società sportiva di Montebelluna che voi conoscete, e tutti e 3 i presidenti hanno elargito un contributo, e devo dire che il presidente Gabrielli, da quel periodo credo siano passati, non vorrei sbagliare, 7-8 anni, 6-7 anni, sbaglio un anno, puntualmente ogni anno dà un contributo a questa società, come un orologio svizzero. Capita, arriva puntuale senza chiederlo, ed è il presidente di Stefano Marchetti, per dimostrare la grandezza di questo uomo. Non dovevo dirlo perché non è bello dirlo, però è giusto anche nominare chi fa del bene. Stefano Ede, cosa vuoi dire? No, volevo chiederti, Ruggero, in Veneto qual è la disciplina dal punto di vista appunto dello sport paralimpico che vi ha sorpreso per numero di adesioni, e qual è quella invece su cui sperate di poter ottenere invece più atleti? Beh, noi puntiamo un po' su tutte le discipline, ne facciamo più di 40 discipline, però la disciplina, ecco, più frequentata, più numerosa è sicuramente il nuoto. Abbiamo qui Federica Fornasiero, che poi ne può parlare in maniera più approfondita. Il nuoto perché per tanti motivi, un po' perché è una bella federazione, ben organizzata, le società pure, i tecnici anche, ma anche perché viene più istintivo l'idea che il nuoto è anche terapeutico. Quindi credo che sia anche per questo il motivo solo che abbiamo difficoltà di spazi acqua. E abbiamo problemi anche di tecnici specializzati. Ecco, un altro problema che abbiamo, stiamo facendo corsi
sollecitando anche le società e le federazioni a fare corsi per tecnici, che ne abbiamo davvero bisogno. Andiamo da Thomas Rodella, se gli passiamo il microfono a Federica riesci a passarlo. Questo è uno studente, un atleta ipovedente che pratica, dicevo prima, arrampicata sportiva e nuoto, dove ha conquistato diversi importanti risultati a livello nazionale e internazionale e, se non sbaglio, 16 anni, vero? Correggetemi, giusto Thomas? Esattamente. Allora, tiri più vicino al microfono, Thomas. Allora, qual è la tua qualità, quella che preferisci? È l'arrampicata o il nuoto? Allora, io ho smesso di fare l'arrampicata molti anni fa per dedicarmi completamente al nuoto. Che stile? Io sono un ranista. La rana è uno stile che mi piace molto, anche da prima che iniziassi a fare nuoto a livello agonistico. E come sta andando come tempi? Ci siamo parlati prima che dobbiamo andare alle Olimpiadi e prendere qualche medaglietta anche lì. Allora, le Paralimpiadi sono sicuramente uno dei miei prossimi obiettivi, visto che si tengono l'anno prossimo. Spero di andarci, di fare i tempi, ma spero anche di andare agli europei sempre l'anno prossimo. Metterò tutta la mia anima e tutto il mio corpo nel raggiungimento di questi obiettivi. Senti che bel ragionamento. E la mamma cosa dice? La mamma spera ti fa arrabbiare la mamma? No. Mi stavi dicendo di sì. Mi stavi dicendo di sì. Discutiamo, ma non mi fa tanto arrabbiare. No, sto scherzando ovviamente. Senti, a scuola va bene? A scuola sì, va bene, anche se è difficile conciliarla con gli allenamenti, anche perché io mi alleno distante da casa. Dove ti alleni, Thomas? Io mi alleno a Campo d'Arsego, al Gabbiano. Al Gabbiano? E ci metto 45 minuti dalla mia scuola ad andare in piscina. E quante ore ti alleni al giorno, Thomas? Io faccio 2 ore di allenamento in vasca e faccio anche... Tutti i giorni? Sì, tutti i giorni. Ah, tutti i giorni devi fare allenamento. Un bel sacrificio, Infatti io esco da scuola alle 2, vado direttamente in piscina, mangiando anche in macchina, faccio 2 ore di allenamento e 3 volte a settimana vado anche in palestra, e poi tornando a casa studio in macchina e studio quando torno a casa, quindi è molto impegnativo. Possiamo? Possiamo? È il minimo, Thomas. Allora ti seguiremo con molta attenzione. Riusciamo a passare il microfono anche a Matteo Pagano, che invece è un atleta di hockey della Coco Loco di Padova, che sei arrivato terzo all'ultimo campionato italiano, giusto? Non vorrei sbagliare. Sì, terzi, e abbiamo perso la semifinale con Venezia, quindi sempre rimanendo in Quando hai merito. iniziato a praticare questo sport? Io ho iniziato 12 anni fa, Ho iniziato a 14 anni. Che ruolo giochi? Se c'è un ruolo, perché non Noi abbiamo 2 ruoli distinti, siccome ricollegandomi a quello che diceva Ruggero, il nostro sport nasce per quelle patologie neuromuscolari gravissime, quindi quelle disabilità motorie che per lo più stanno chiuse in casa. Noi giochiamo con le carrozzine elettriche e il nostro sport si distingue in chi ha la forza fisica sul braccio, guida la carrozzina e controlla una mazza, che per lo più sono gli attaccanti, sono Che quelli mi che hai detto devono che segnare. costano 15.000 euro quelle Le carrozzine sì, io le paragono sempre a degli autoscontri, quindi come design, e costano 15.000 euro, quindi è un po' uno sport inclusivo perché permette... Quindi, scusami la curiosità, ve le pagate voi poi le carrozzine? Allora, fino a un paio d'anni fa non c'erano Stiamo bandi. vedendo proprio le immagini in questo momento. Sì, questo è lo sport. Fino a un paio d'anni fa non c'erano bandi, non c'era nulla, quindi o era la società con gli sponsor che riusciva a garantire una carrozzina per la squadra, e quindi... ma vanno via come dei treni quelle carrozzine lì, 15 km/h giochiamo. Ho visto che correvano come una, guarda che roba. E non c'è il rischio che vi fate anche male con quelle velocità lì? È lì, è lo sport, quindi è disciplina, è sapere che con un mezzo simile puoi fare male a un avversario, e quindi sta anche nel fair play. L'obiettivo nostro è non toccarsi, perché altrimenti è fallo. Senti, e quanti allenamenti fate voi alla settimana? Noi facciamo un allenamento a settimana per il momento. È ovvio che giocando ad alti livelli ci stiamo già... E dove giocate? Uno vuole venire a vedere qui dove giocate, le partite di campionato, le Noi gare? Giochiamo in una palestra a Padova. Dove? Aspetta, perché io sono di Venezia e quindi a me portano. A Raciti? No, vicino... mamma mia... Vabbè, gioca in una palestra e lo diremo. Sì.
mio dirà il presidente, ma io vengo da Venezia, quindi io ho gli autisti che mi portano, quindi mi portano in palestra e gioco. Beh, vabbè, al di là di tutto è anche un divertimento, oltre che praticare sport. Insomma, è un divertimento, è che noi essendo in Serie 1 è un divertimento che portiamo nell'agonismo, perché poi il nostro obiettivo è vincere. E nella vita normale cosa fai oltre allo sport? Io sono impiegato risorse umane. Impiegato? Risorse umane all'Agenzia delle Entrate. Beh, lì è proprio un bel posto, è proprio top, proprio di quelli che... Vabbè, e nel futuro riuscite a vincere il campionato? Il nostro obiettivo è giocarcelo già l'anno prossimo. Siamo arrivati terzi quest'anno, perdendo una partita che era quella che contava per arrivare in finale, e noi ci siamo già prefissati l'obiettivo. Ah, proprio un obiettivo. E quando iniziate quindi la preparazione per l'anno prossimo? Adesso c'è la programmazione, penso per settembre. Bene. Allora sentiamo anche il Pierino Dainese, che è presidente della società Restart Sport Academy, ciclismo and bike, e direttore sportivo di Obiettivo 3. Allora, Obiettivo 3 cos'è intanto? Obiettivo 3 è un progetto che è nato nel 2017 da un'idea di Alex Danardi per avviare più persone possibili al mondo dello sport paralimpico. Abbiamo iniziato con il paraciclismo perché logicamente era un po' di parte, dando dei mezzi in comodato d'uso, perché molto spesso, avete sentito anche le cifre che girano negli ausili, molto spesso una persona è anche costretta a rinunciare perché non ha i mezzi, cioè non ha i soldi. Certo. Per comprare un mezzo. A che velocità vanno via con le handbike? Qui uno che ha un bel braccio così, a che velocità? In queste gare che stiamo vedendo adesso, che sono le coppe del mondo, dai 40 km/h in su. Se arriviamo a medie per vincere una gara, adesso sono le categorie più forti, perché ci sono 5 categorie. Se non fai 43-44 di media non vai neanche a podio. Quasi come la media del Giro d'Italia o di un giro di... Senti, tu sei anche presidente di questa società. Beh, diciamo sono due cose distinte. Il progetto, diciamo, è Obiettivo 3, resta un progetto, non ha tesserati. La continuità del progetto, una volta avviati, è l'agonismo, e per entrare a fare agonismo bisogna far parte di una società. La società che ho fondato a fine 2021 è già una realtà che comunque l'anno scorso ha vinto il campionato italiano per società di handbike e ha attualmente 8 nazionali. Sabato e domenica scorsi si sono svolti a Codogno i campionati italiani assoluti. Noi abbiamo portato a casa 7 medaglie d'oro, 7 d'argento e 3 bronzi. Beh, poca robetta, complimenti. Ma come presidente posso essere soddisfatto. Tu sei presidente o anche corri? No, io non corro più, si vede che la forma è diversa. Ho fatto 12 anni di agonismo. E questi quando si allenano, tutti questi atleti che per vincere? Questi atleti non hanno bisogno, diciamo, di strutture, hanno bisogno di molta attenzione perché si allenano in strada e singolarmente. Anche lì c'è una bella... Cioè sono molto bassi i mezzi, li avete visti. No, è già un pericolo per i ciclisti normali. Esatto, per noi è ancora più pericoloso. Qui ci manca proprio la cultura. Guarda, eravamo a cena l'altra sera con Stefano Ede e con Silvio Martinello, che conoscerete. Sì. E una delle cose che lui, quando ne terrà, perché prima o poi farà il presidente della federazione, che lotterà è proprio la sicurezza, sia per quanto riguarda gli atleti di ciclismo, sia per quanto riguarda gli atleti in bike e tanti altri, perché ovviamente è davvero pericoloso allenarsi per le strade. Sì, un atleta a livelli, diciamo, ad alti livelli, calcolate che fa 12-13 mila chilometri all'anno di allenamento, quindi si allena tutti i giorni per distanze anche importanti. Credo che sì, l'attenzione, cioè trovare la strada, trovare i percorsi, diciamo, in sicurezza è difficile. Molti ragazzi sono costretti a caricare le bike in macchina e fare spostamenti anche per soprattutto chi abita in centro città, si deve portare fuori e non sempre, insomma, si trovano circuiti sicuri. Passiamo a Federica Fornasiero. Una curiosità, Ruggero, gli atleti che vanno alle Olimpiadi, che vincono le medaglie, per esempio gli atleti che vincono le medaglie che danno molti soldini,
E chi vince le medaglie danno qualche premio alla Sì. federazione? Ah, c'è qualche premio, insomma. Certo, più o meno è il 50% che prendono, mi pare sia 80.000 l'oro, 55, 75, 50. Adesso ho capito perché Thomas vuole vincere molte medaglie, adesso ho capito benissimo. Federica, allora, noi ci siamo già visti, Federica, giusto, in questa trasmissione tempo fa, e confermo ogni volta che tu vieni, che leggono gli ospiti sui giornali e tant'altro, Federica Fornasero, l'istruttrice più brava che abbiamo, paziente, disponibile, chi più ne ha più ne metta. Da dove nasce questa tua passione, Federica? Non lo so, nel senso che è da tanti anni che ho perso il conto ormai, che seguo il nuoto paralimpico, credo di essere arrivata quasi a 30 anni, insomma, di piscina. Mi è nata in quanto io provengo dall'agonismo, ero un atleta, nuoticchiavo, non è che avessi chissà che risultati, però piaceva molto stare a bordo vasca con i bambini, insegnare. Dopodiché ho conosciuto la parte paralimpica e siccome sono un po' ambiziosa, nel senso che quando vedo qualcuno in acqua che nuota, ho l'ambizione di vederlo nuotare sempre più forte. Quando ho iniziato a lavorare, insomma, assieme alla disabilità, ho cercato di vedere la massima espressione del nuoto in loro. E quindi la mia passione proprio è vederli andare forte, vederli esprimersi al meglio e vederli anche più autonomi possibile. E da tecnico, per migliorare proprio le loro prestazioni, ti adoperi, come li alleni? Allora, sicuramente ci vuole una conoscenza della disciplina profonda, quindi ovviamente bisogna studiare, conoscere bene la tecnica e tutte le metodologie di allenamento, e poi come un sarto bisogna cucire degli allenamenti su misura a seconda delle caratteristiche. Essendo uno sport individuale si lavora molto sul singolo e ci si organizza bene, perché poi alla base c'è una grande pianificazione, organizzazione e precisione nella stesura degli allenamenti e della programmazione. Senti, tu alleni Thomas? L'ho allenato in passato. Io adesso da un po' di anni seguo solo la nazionale. Una volta seguivo anche la società. Quindi è un lavoro il tuo vero e proprio, insomma. Io lavoro. E dove alleni? No, faccio un altro lavoro, però il nuoto è il mio, il mio tempo libero è nel nuoto. A Cologno? Cioè dove, non ho capito. Io sono di Este, della provincia di Padova. Ah sì, ma dove lavori? Cioè dove li alleni i ragazzi della nazionale? Facciamo dei raduni, poi io seguo molto la parte organizzativa, organizzo una Coppa del Mondo, seguo lo svolgimento dei campionati italiani e seguo la nazionale quando si spostano i raduni, organizziamo i campus, organizziamo delle academy mi sposto con la nazionale quando andiamo alle trasferte. Adesso abbiamo i mondiali a Manchester. Sono già per le ultime 2 edizioni dei mondiali le abbiamo vinte. In bocca al lupo per la prossima. E viva il lupo! Va bene.